Devi trovare il coraggio di denunciarlo. Io ho paura. Quella fu la prima volta, la prima di una lunga serie. Iniziò con una spinta, poi passò agli schiaffi, alle cintate, ai pugni, ai calci, alle umiliazioni. Mi diceva cose tremende, che non valevo niente. Mi minacciava di morte, anzi peggio. Mi diceva che mi avrebbe sfigurata. Così avrei capito guardandomi allo specchio, che appartenevo a lui. Ogni volta che finiva di picchiarmi, mi chiedeva scusa. E mi diceva che non sarebbe mai più successo, e che mi amava la follia. Io gli credevo, perché anch'io lo amavo la follia. Così. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dai amore, smettila, apri questa porta. Non mi devi chiamare amore. Hai ragione, facciamo così. Fammi entrare, fammi prendere delle mie cose e me ne vado. No. Non mi piace fare il patetico, per favore, fammi entrare. Prendo il carico a batteria e lo spazzolino e sparisco giù e non mi vedi più. No. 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 Grazie a tutti.